Inizieremo da Treviso alle 13:30 con un pranzo, continueremo poi a Padova al Pedrocchi alle 16:30, lo porteremo poi a Due Ville, quindi in provincia di Vicenza, per poi proseguire e continuare e concludere la serata a Verona alle 21. La tabella di marcia è serrata, ma quella di lunedì sarà soltanto la prima uscita ufficiale in Veneto di una serie per Stefano Bonaccini, presidente dell'Emilia-Romagna e candidato alla segreteria Dem. Dopodiché organizzeremo la presenza nelle altre province, in particolare a Venezia, all'interno diciamo, di un grande cammino alle cosiddette capitali d'Italia. Giustizia sociale, lavoro per i giovani, sanità pubblica e le priorità per i sostenitori veneti di Bonaccini. Quanto all'autonomia, il solco, dicono, tra la ricetta del governatore emiliano e quella di Luca Zaia è evidente. Usare l'autonomia come slogan dicendo voglio 200.000 competenze, voglio le tasse, voglio l'autonomia della scuola, voglio l'autonomia energetica, eccetera, è una sciocchezza che non ci porterà da nessuna parte. Quello che stiamo dicendo noi, che sta dicendo Bonaccini e lo sta facendo nella sua regione, è portiamo al caso l'autonomia non come slogan ma come risultato per il bene dei nostri cittadini. La posizione di Stefano Bonaccini è chiara sul fronte, diciamo, delle competenze che non devono essere assolutamente attribuite alle regioni. Tra queste c'è la scuola, perché è inutile pensare a 20 scuole regionali diverse. Coesione culturale la chiama Zorzi, per il quale con Bonaccini leader i territori torneranno protagonisti. Per questo nella Marca tanti amministratori sono già mobilitati. Il comitato provinciale che si è costituito a sostegno, diciamo, della sua candidatura conta tra le sue fila praticamente tutti i sindaci del Partito Democratico, da Alberto Cappelletti di San Biagio di Callalta, Maria Rosa Barazzi di Cappella Maggiore, Paolo Galeano Preganziol, Paola Moro di Monastier, un partito che sia in grado di valorizzare il lavoro degli amministratori e dei dirigenti del territorio.